Tanto per campare, passa la vita ma non te ne accorgi Ma che state a fare, pensate a ridare e sere coinvolti Hai una spirica che c'è sempre in ritardo? Io so sempre in ritardo Ho messo tre ore solo per andare in cantina a cercare i vati, i capelli, i giacconi Ho caricato pure i sci sul portapacchi E sci? Andavo a una famura a cortina Dai su, per favore, porta male qua dentro sta cosa No, no, portata io, cominciamo Toccato il picco delizio Ah, quello è molto, lo mette qui dentro? Di solito, quanto faremo? Un'ora Un'ora, esagerato, ma da quando inizi a contare? Preliminare? No, da quando andava da pia sotto casa Ma te è preciso, ste isole Caiman, sono parecchio lontane dall'isola di Berina Le Caiman vicino all'isola... Pum! Te c'è con occhio, ignorante Le Caiman sono molto più lontane Stanno dopo Ponte Milvio E ora che ti abiti da solo, eh, Lucio? Ma Danilo, ma tu sai i sacrifici che fanno i genitori, no? E beh Ma si, caccio, ma dov'anno pure lontano? Viene Oh, io per ricordarmi di com'è fatta mia moglie Rosina Mi devo guardare i figurini E figurine? E figurine, e figurine E foto di mia moglie Come dentro le uova Ma nelle uova c'è il tuorlo E il tuorlo da che cosa è circondato? Dall'albume E io sull'albume ci attacchi, e figurine E l'importante è che sarei in tanti I primi file sono tutti parenti